Che pace, che tranquillità, Dio buono. Qua alla mattina è un sollievo con questo bel fresco. Che bello. Verde, acqua, piante, pisi, tutto bello. Che pace, che tranquillità. Ah, è un osi di piacere e di rilassamento, tutto ciò. Che bello, bellissimo, bellissimo. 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 Tutto ok? A Mauro, questo sì che sarebbe molto bello da vedere. Ciao Mauro. Grazie. Grazie.